Comunque il Roby ci stava dentro eh Il peso Giù Foto eh Foto Lui quasi c'è stato eh Per un pelo eh Stai alto eh Stai alto eh Stai alto eh Stai alto eh Fai fai tiri Sotto tutto Cacchio vedi che ci sta Ci stai eh Non eri sotto tutto eh No Ci stava perfetta eh Dopo lì Stavi qui Meto Sim Giù Cacchio vedi che sto di 4 Ah dentro lo eri di gita dei 4 Tavo Tavo Tai topi eh Dentro Here Tavo Tavo vai alto vai alto Mau in alto punta lassù bravo uno qua vai molto alto bravo così giù hai sempre la spalla dentro buona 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 c'era eh Grazie per la visione!